E' stato investito anche a Limì, dai sinistri e dai destri di Rollo però. A Cagliari il pugile sardo in pantaloncini bianchi riconquista per la terza volta il titolo europeo dei Gallo. Rollo ha 36 anni, ma nonostante l'età venerabile per un pugile domina l'avversario per quasi tutto l'arco delle 15 riprese. Vittoria netta la sua, ne sono convinti tutti e soprattutto a Limì. I due avversari fanno la pace. A Limì vuole baciare il campione, Rollo chissà perché nicchia.